ciao amici per ritornati un'altra puntata della reazione dell'americano io sono l'americano mi chiamo franco oggi voglio dire buon compleanno a leonardo nacci leo buon compleanno lo so che me l'hai detto l'altra giornata e ho pensato che facevo un piccolo messaggino buon compleanno grazie per il supporto con i live tutti i commenti che fai eppure a chirico cinzia antonella e tutti altri che aiutati parlate con me so leo buon compleanno non canto la canzone che la canzone copyright me la blocca no so buon compleanno e spero che fai una bella giornata ciao